E non si riesce più a vivere, e non si riesce più a stare qua, perché vorrei cambiare il mio stato nefralgico, solo nostalgico, che sta in casa per giorni senza far niente però. Una sigaretta dopo l'altra, vado fuori a vedere la pioggia, una foschia di settembre, novembrina già alle porte, non mi piace, vorrei, pazzi coi par, guardo, nostalgica, la spuma dell'acqua del fiume passà. Guardo gli uccelli migratori, che vanno un po' più in là, e fumano i camini di già. Ma forse l'autunno non mi porta la voglia di sciocchezze, di carezze, di bonbon.